Boomer! Non ti stiamo dietro! Boomer, l'orso del benvenuto! Mettetemi in salvo! Prendetela! Dai, mezza cartuccia! Che succede? Perché inseguite Boomer? Oh, non inseguiamo lui! Loro inseguono noi! Gus, fa cadere la copertura! Vado! Cooper, la pompa! Steve? Preparo un piano di fuga. Tu sei l'esca! Ah, ovviamente. Sono l'esca! Boomer, proteggila con la vita! Ehi! Boomer! Ma che succede qui? A te che sembra! Siamo in guerra! Ehi, piccolini! La cena è servita! Però gli anni abbiamo un problema! Oh, no! Non ce l'ho fatta! Mi sono mosso! Carico a bordo! Si salvi chi può! Si salvi chi può! Forse sono fuori pericolo! Carini! Ma anche cattivi! Esca di prima classe! Buon tempo! La mia casa è un paio! Ma anche! E' un paio! Ma anche! Ma anche! Il mio caso!